Benvenuti e ben ritrovati all'Allegra Compagnia, terza parte con altre quattro magnifiche canzoni. Qui insieme a noi, come sempre, il venerdì sera alle 21 su Telegranda. Allora, a proposito dell'Allegra Compagnia dei bei tempi andati, adesso questa settimana è così, c'è l'Allegra Compagnia in pista, vabbè. Abbiamo la prossima canzone insieme ai Bandiera Gialla, un pezzo molto carino intitolato Carnaval Latino. Eccolo qua. Eccoli qui, Bandiera Gialla con Carnaval Latino. Allora, nel frattempo mi sono munito di quello che mi serve con il regista. No, vedete? No, vedete cos'è questo? È il bastone. Ecco, allora, per favore, io adesso lo tengo qui a disposizione. Vabbè, meno male che la regia è lontana. No, però. No, perché mi serve. Soprattutto prendo ispirazione dalla prossima canzone. Vabbè, in compagnia del Canfì. E il titolo lo dico poi dopo. Adesso però ci penso io, Ah, va bene. Va bene, andiamo. Pronti? Induma. Viva l'amore, l'amore che vien che va, viva l'amore, l'amore.
da sol velen. La prega di notte crepe, la prega di notte crepe, non la me volti ben, la veda sol velen. La prega di notte crepe, ed esse misto ben. Viva l'amore, l'amore, l'amor che vien che va. Viva l'amore, l'amore, l'amor che vien che va. Viva l'amore, l'amore, l'amor che vien che va. Viva l'amore che vien sa fa. E il mio marito le bon, le bon, e le tre volte le bon, bon. E siamo a domenica, e siamo a domenica. E il mio marito le bon, e le tre saprei io con chi usare questo bastone, eh? Vabbè, comunque erano sempre divertentissimi i Canfì con Mè Marie Le Bon, così il sabato e la domenica diamo la paga al regista con quello. Anche un po' per Matteo però, eh? Ah, meno male. Oh, non ci sono Matteo solo e Luca, vi sistemo io. Mandami in onda Matteo e Luca, vi sistemo io, eh? Questo è per pagare, mamma mia, il microfono. Va bene, comunque abbiamo... No, il fatto è che mi chiedevo dove ha preso il bastone in studio. No, fa niente, abbiamo capito l'antifora, io è da oggi che ho preparato il bastone e non è detto che non lo usi, perché il programma non è ancora finito. Sì, eh? Ma quello al marito però gli dava anche il veleno. No, per carità, mi limito solo al bastone per voi due. E mangia più che bene, secondo me. Prossima canzone, Lella Blu con Giorno di Festa. Ciao Lella! Ciao. C'era un tempo che è passato troppo in fretta, mentre scorrono i ricordi miei di festa. Nel mio cuore intensa la malinconia per quei giorni che ho vissuto in armonia, fra distese sconfinate, prati in fiore, i suoi aromi, i suoi profumi e i suoi colori sono immagini scolpite dentro al cuore che col tempo non potrà sfiorire mai. Sono trascorse in compagnia, tra risate, un gioco a carte e così via. I sapori della tavola imbandita, il piacere di restare insieme a noi, e nell'aria quella gioia mai finita. Ogni giorno era festa intorno a me. Gli anni miei
Eccola qui la fantastica Lella Blu con il giorno di festa. Vabbè, insomma, questa settimana un po' abbiamo lisciato, Sì, sì, perché abbiamo lisciato. Poi i nostri amici giustamente sentono un po' la mancanza del liscio, allora ho detto spesa me. Dov'è? Spesa me. Ancora, che ancora. Preparo una bella scaletta come liscio, No, questo lo tengo portato di mano perché il regista si sa mai, arrivasse mai di qua. Dovessi mai andare in studio. No, così mi difendo, vero, speriamo comunque che è vero, no, perché io sono innocuo. Ma insomma, speriamo di ritornare finale, ai giorni di festa di Lella Blu, Il finale è sempre una tragedia. Pregherei il regista questa settimana di un minimo di contegno, certo. No, perché veramente. No, comunque quello che dicevi è vero, assolutamente. Speriamo veramente di ritornare ai bei tempi andati. Sì, esatto. Problema tecnico con l'ultima canzone, ma l'abbiamo risolto perché non ne voleva sapere. Va bene. Allora, l'ultima canzone, chiudiamo come sempre in allegria e in simpatia, ma questa è una bella canzone, questa qui è una canzone di Fabrizio De André, cantata, suonata dalla premiata Fanneria Marconi, una meraviglia assoluta. Noi la vediamo da Genio e Pierrot, e la canzone è Il Pescatore. Vi auguriamo buona settimana, hai salutato? Sì, non ho salutato, ma adesso saluto, buona settimana a tutti gli amici, come sempre, che sono rimasti in compagnia dell'Allegra Compagnia e che ci hanno seguiti in replica sia la domenica che il mercoledì. Sì. Ah, il bastone, vedo. Il bastone io me lo tengo qui così, Chiudo col bastone. La regia è blindata, la porta chiusa, non quindi va non bene, può non entrare. Va bene. Allora, grazie a tutti, perché questo bastone era pure polveroso, non è che era una roba Un saluto a tutti gli amici, ciao! Grazie a tutti, buona settimana, alla prossima, ciao! Soffitto un pescatore che aveva un solco lungo il viso come una specie di sorriso. E nella spiaggia un assassino, due occhi grandi da bambino, due occhi enormi di paura, erano gli specchi di un'avventura. La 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 la. Tempo e troppa fame, e che se al vecchio dammi il vino, o se te sono un assassino. Gli occhi distrusse il vecchio il giorno, non si guardò neppure intorno, ma verso il vino e spesso il pane, per chi diceva o sete o fame. La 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 la. Verso il vento, davanti agli occhi ancora il sole, dietro le spalle un pescatore. Dietro le spalle un pescatore, e la memoria è già dolore, è già rimpianto d'un aprile, giocato all'ombra di un cortile. La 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 la. In sella con le armi, chiesero al vecchio se di vicino fosse passato un assassino. All'ombra dell'ultimo sole s'era assopito un pescatore che aveva un solco lungo il viso come una specie di sorriso. Che aveva un solco lungo il viso come una specie di sorriso. La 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 la.
The drummer is Enrico Montanaro. La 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 la